VLOGOS BY MUSIC Il secchio matto, il secchio matto d'allegria Mamma Africa Questi erano di Mamma Africa con un loro brano inedito così per noi Il secchio matto E li presentiamo E suoni con il basso Io sono Jump, E.K.A. Paul, E.K.A. Voce Rocca questa sera E suono la chitarra e la chitarra magnetica Io sono Chico e faccio le rime e canto E suono la chitarra Ok Io sono Papa Manu e suono la batteria e la percussione Ok E da quanto suonate insieme? Insieme con questa formazione suoniamo da circa due anni E come Mamma Africa comunque esistiamo dal 1999 E tu sei sempre stato il punto fondamentale Siamo stati fondatori Poi Paul ha sempre suonato con noi E abbiamo avuto anche dei vari batteristi pazzi Tipo all'inizio ero io il batterista Non tanto pazzo Ho visto che avete girato in lungo e largo l'Italia Facendo date a Lecce Abbiamo fatto un tour abbastanza delirante E molto intenso Tra i trulli A Serra Capriola E cosa proponete? Abbiamo portato il nostro concerto in Puglia Con i contatti che avevamo già Però in altre occasioni si sono verificati Le varie coincidenze Ci hanno portato a sconare Nei posti Più impensabili Per la musica che proponete? Reggae Però black musica Vorrei sottolineare che molti pezzi Nascono direttamente sul parco La parte dell'improvvisazione è molto importante Proprio per noi A livello proprio nei live In quello che proponiamo C'è una parte dei pazzi che sono consolidati Poi però molte volte ci lasciamo Proprio prendere dall'atmosfera che si crea Durante la serata Proprio lasciandoci ispirare dal momento Prendendo proprio quello che è il freestyle Dall'hip hop Portandolo in altri generi Che alla fine è come anche Jets Cioè è molto libero Nasce dal momento E invece la collaborazione con Rituska e Roy Paci? Sì, quella collaborazione è lì Praticamente io ho cantato Con Rituska per tre anni Dal 2006 fino all'estate scorsa Ed è stata un'esperienza Incredibile che mi ha portato a girare In gran parte dell'Europa E anche posti lontanissimi Come il Brasile, l'India E lì è stato veramente bello Perché comunque ho avuto la possibilità Di confrontarmi con gente che prende la musica Magari in un modo diverso Quindi è stato molto arricchente Sia per me che anche per loro Perché comunque tutti abbiamo portato Insieme la nostra esperienza E creando qualcosa di bello Perché abbiamo fatto un bellissimo disco Suono Global E poi Ma abbiamo fatto veramente un sacco di date E quello che rimane di quell'esperienza Appunto è Quello che è successo sul palco E poi l'amicizia con tutti Quelli della band E poi eventualmente Collaborazioni future Che possono nascere La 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 Manu di Angola Bombo class E a proposito di collaborazioni future Avete già qualche piano? Sul piano personale mio Sto facendo delle altre cose Con altre band italiane Come i Macaco Jump Che sono una band reg di Trieste Ho fatto delle collaborazioni Con il gruppo napoletano Jovine Che ha fatto uscire il disco Proprio mi sembra A fine anno scorso Sto facendo delle cose nuove Qua a Bologna Con Jack Hinta Dei magazzini musicali A livello invece del gruppo Di Mamma Africa Stiamo registrando Stiamo cercando di Portare a termine Quello che sarebbe Il nostro primo album ufficiale Già abbiamo fatto tre album Che sono usciti fuori dal mercato ufficiale Nell'underground proprio Di questo primo album ufficiale Che dovrebbe chiamarsi Super Amor Distro Compilation Non si sa Quando finirà Ma comunque Pensiamo che quest'anno Sia l'anno buono Il nostro sito è www.myspace.com Slash mamma africa E' sempre aggiornato Con le date Sia l'anno buono Sia l'anno buono Ringraziamo i mamma africa Sia l'anno buono E' un in bocca al lupo Alla prossima Bene Sia l'anno buono Orsi And dance that one, and dance, and dance, and dance that one Yo dico watch, yo dico dog, yo dico dress, yo dico pon Se finisce a capo un boclaw Chico's like a ball man, umama Africa in the house Okay, okay, todo no es presente Di passato vivo nei musei avrei Aspettati i veredi di fortuna diserederei Desidererei che nel futuro Votu conduca la pace Zè Perché nera, pronaca della strada che grida Spara, mitraglia calibrata di denuncia Trema non c'è tre, qui non si gioca mica morra Ogni giorno cuore chi ha paura e non lotta Il tremore dell'eco di suono e vibra nella tua timora Lo danno dalla bocca, droga e moda, ribepata Denuncio ogni abuso di potere della guardia Variaggi samurai, sono in continuo alla saga Rispetto per gli individui tra i croci della strada Il top del top non rimaga come un silenzio raga Se incontro uno straniero in circolazione Lo tratto esattamente come vorrei che lui trattasse me Se incontro uno straniero in circolazione Asi come! Grazie per la visione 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 Alcune cose, visto che sei qua a Bologna Mi conosci bene la Moviva Bolognese? Molto piacere, io mi chiamo Baba Tunde, sono un cantautore di origine miste, italiano-nigeriane Vengo dalla lontanissima, sperduta ed esolata Liguria, nella Spezia Faccio rumba, reggae, dancehall, ska, afrofunk Ho iniziato a fare musica a Londra, ho studiato in un'accademia di musica, Killboom, The Institute Canto e Composizione per un anno, neanche troppo Ho iniziato diciamo all'età di 18 anni, ispirato a diversi miei amici, Raphael, un grande cantante italiano-nigeriano Anche lui, Cico, Imama Africa, mio zio che al tempo quando avevo 18 anni mi portava sempre qua a Bologna ai loro concerti E diciamo che mi hanno ispirato tanto, ho seguito un po' le loro orme Sì, abito a Bologna da 4 anni adesso Infatti io ho avuto l'opportunità di conoscere Baba Tunde un po' dappertutto, no? Ma soprattutto con gli incontri che organizzavi Open Mic, eccetera, no? Sì, Open Mic, Jam Session, diverse cose, in Piazza Verdi, al Green Ovunque è possibile creare un po' di situazione, un po' di mossa, io ci sono Canto in italiano? Canto in italiano, spagnolo, inglese e broken indish, Nigerian broken indish Come si dice, mi dicevi di qua la musica a Bologna? L'ambiente qua a Bologna è carichissimo direi Ogni anno nascono gruppi nuovi, gruppi che ce la fanno, partono Bologna è una città speciale, preziosa, offre tantissime opportunità per un musicista per quanto mi riguarda Tante che, tipo, non ne ho trovato neanche a Londra così tante, veramente Da vero? Sì, da un punto di vista di suonare e di ricevere soldi subito per quello che fai Essere valorizzato per quello che porti, la musica, i live, sì sicuramente più qua che a Londra Bellissimo, e anche gli altri musicisti che hai incontrato qua? Ah tantissimi, tantissimi ed è bello che c'è un bellissimo rapporto con tutti quanti, mille collaborazioni Ogni volta che qualcuno organizza qualcosa si cerca sempre di inserire tutti gli altri Quindi è proprio un continuo, diciamo, è un continuo richiamarsi, ricercarci, collaborare, crescere, creare, ispirarci Ed è così da quando sono venuto a Bolo, da quando avevo 18 anni Dunque, il tuo progetto musicale qual è? Allora, io ce l'ho diversi, qua a Bologna partecipo e collaboro in diversi gruppi Reggae, in un'orchestra afrobeat, differenti sound system, drum and bass, dub La mia progetto principale è quello chiamato Babatunde, il mio nome And the urban shamans, e gli shamani urbani Ed è quello con cui faccio principalmente le mie canzoni più di canto autorato, diciamo Tutti quanti giovedì siamo in Piazza Verdi con amplificatori, tavolini pieni di birre, cibo, presa bene, giocolieri Facciamo una jam session, cerchiamo un po' di riqualificare Cerchiamo un po' di riqualificare la zona, l'ambiente, diciamo che è un po' una jam session Ma anche un po' un'attività anti-degrado per riqualificare la zona universitaria Chiunque può venire a suonare? Eh, ovviamente, è una jam session popolare Ci siamo dai, allora al prossimo giovedì ci siamo Vi aspetto Dai, ci vediamo al prossimo giovedì a Piazza Verdi Sì, tutti giovedì dalle 5 alle 8 Grande Babatunde Forza Babatunde Una cosa di cui voglio tenervi aggiornati Che prestissimo uscirà il mio primo singolo, ufficiale, professionale, chiamato La Rumba di Piazza Verde Non mi sento Non mi sento Guardi popo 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti